ahahahahahah la città ti senti un piccolo cervello eh ahahahahah si? il piccolo cervello il piccolo cervello cosa hai fatto? che è che tu fai? ecco, per Giorca mi dicevo il cervello di gallina la testa di gallina la solita cosa ma è che ho il cervello piccolo perché siamo andati a vedere un'altra volta ehm non ti ricordavo ehm no, ma, ma, ma Matteo ahahahah e allora? forza che c'è posto? ma allora come ho visto quella cosa come ho visto? si metteva lì e cominciò a cercare ma è che ho visto lì ma è che ho visto ma è che ho visto ma è che ho visto ma è che l'ha visto da lontano sì, pericchio lontano ma è che ho visto lontano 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.